Buongiorno giovane, oggi voglio leggere con te alcuni versi nel libro di Abacuc. Leggiamo nel capitolo 1, dal verso 2. Fino a quando griderò al Signore senza che tu mi dia ascolto? Io grido a te violenza e tu non salvi. Perché mi fai vedere l'iniquità e tolleri lo spettacolo della perversità? Mi sono davanti rapina e violenza, ci sono liti e nasce la discordia. Perciò la legge senza forza, il diritto non si fa strada, perché l'empio raggira il giusto e il diritto ne esce pervertito. Il profeta Abacuc si rivolge al Signore con grande disapprovazione e perplessità. Non riusciva a capire perché il regno di Giuda avrebbe subito così tanta corruzione e violenza da un impero così perverso. Non comprendeva come il Signore avrebbe tratto del bene da quella situazione. In Abacuc 2, dal verso 2, leggiamo la risposta del Signore. Il Signore mi rispose e disse: scrivi la visione, incidila su tavole perché si possa leggere con facilità, perché è una visione per un tempo già fissato. Essa si affretta verso il suo termine e non mentirà. Se tarda, aspettala, poiché certamente verrà e non tarderà. Egli è pieno d'orgoglio, non agisce rettamente, ma il giusto per la sua fede vivrà. Emerge da questi versi il rapporto speciale che Abacuc aveva con il Signore. Si trattava indubbiamente di una relazione molto intima. Tante volte noi poniamo delle domande al Signore, gli chiediamo il perché di alcuni avvenimenti, altre volte gli proponiamo addirittura la soluzione al nostro problema, dimenticandoci però che Lui ci corregge perché ci ama, Lui sa esattamente quello che è meglio per noi. Il libro di Abacuc si conclude con questi versi. Leggiamo i versi 17, 18 e 19 nel capitolo 3. Infatti il fico non fiorirà, non ci sarà più frutto nelle vigne, il prodotto dell'ulivo verrà meno, i campi non daranno più cibo, le greggi verranno a mancare negli ovili e non ci saranno più buoi nelle stalle. Ma io mi rallegrerò nel Signore, esulterò nel Dio della mia salvezza. Dio, il Signore, è la mia forza, egli renderà i miei piedi come quelli delle cerve e mi farà camminare sulle alture. Al direttore del coro per gli strumenti a corda. L'Iddio onnipotente di Abacuc è colui che ci sostiene ancora oggi. Lui ci dà la forza per superare le avversità. Dobbiamo semplicemente accettare quella che è la sua volontà, la sua perfetta e buona volontà. Con la fede e l'obbedienza diamo modo al Signore di portare a compimento la sua opera in noi. Abbandoniamoci a Lui. Dio ci benedica. Pace a tutti.